Vedi? Vabbè, si vede, no? Eh, poi... Girati! Oh! Gira, Pietrino! Eh, Pietrino al lavoro! Sta spillando! No, filmende! Filmende lo so! Ah, filmende! Ma non le ho non raccompagnare! No, io già andato in tende non è più! Eh, ho e più finito! Eh, da te le mangiare! Troppo più non ha che mandare una palzette!